Nello scorso episodio abbiamo trovato la seconda intersezione e abbiamo iniziato con il dungeon delle testi di fungo Non dico altro, buona visione Qua Arrivo Ok, perché in questa cazzo di CTM ci sono i mostri potenziati? E' come i paladini di merda, ma quanti cazzo sono più che altro? No, ma questi non muoiono, ti giuro Si, l'ho appena ucciso uno Con quanti colpi? Impossibili Un colpo, si vede che l'avevi già macchiato venti volte Scusa, dove devo andare? Eeeh, beh, prendi la scorciatoia e poi vieni qua Vedi il mio nome, dove sei? Sul vetro devo camminare? Eh, si, si, di qua Mi dai qualcosa? C'ho un po' di cibo, un arco Arco, ce l'hai le frecce? Si Tieni un paio di zuppe Metà delle mie carote Va benissimo così, con l'arco venti frecce sto apposito Tiro anche un po' di blocchi di costruzione, non si sa mai Ok, vai Anche un arco d'oro Eh, si, un arco d'oro Un piccone d'oro Il classico arco d'oro, no? E' bellissimo Ok, ora per andare avanti qui Si potrebbe anche lasciare, ma avrebbe un pericolo Dove? Come? A sinistra No, no, non posso Guarda com'è Ma sono dei malati, sti mob Eh, si Guardali Allora, si Vampiri succhia sangue No, no, no Che hai fatto? Mi hai fatto un colpo? Allora, che facciamo? Un tunnel? No, allora Si potrebbe fare una cosa di questo tipo C'abbiamo tanti picconi Sai qual'è il problema? E' che Seppure corri dopo Come fai a risalire? Eh no Se abbiamo i picconi No, più là vai più danno prendi Eh Come più là? Eh, più alto No, ma ti colleghi alla montagna e fai il buco No, guarda Faccio così E poi scavo Eh, già è il diario come cosa Il problema è che c'ho un piccone d'oro E finisce stra in fretta il piccone d'oro Attento che puoi cadere, eh Sì, sì Ti sa già scendere piano piano Ok, scendi piano piano Buona così Ok, ho finito il piccone Bevati, bevati Ok Oh, ma è strano Dovremmo essere già arrivati Eccola Perfetto, grazie Prego Allora, siamo arrivati qua Continua ad andare dritto Magari usciamo da un altro qua Perché manca un pezzo? Aspetta Ok Anche a te è da facile vedere le cose scompigliate No, peccato che poi non si può salire E' rotto il piccone Ok Dov'è l'uscita, scusate No, è sempre No, bisogna andare a sinistra Scava verso sinistra Verso sinistra In basso, vai La mania Delle piccole talpe Delle piccole talpe Vai scava È bello che c'è anche la glowstone per strada Come si fosse fatta apposta Non c'è niente, guarda E da qualche parte Vai ancora a sinistra Prova pure a destra Ah no, aspetta Ho trovato robo Ok, è tanto profonda È altino, sì Prova a destra Ah, continua verso destra Beh, andiamo verso destra Allargate un po' e vediamo cosa c'è qui sotto Boi, è pieno di gente Oh mio Dio Però sì, si prosegue per di là No, no, ma scusa Per adesso è ancora tranquillo Continuo ad andare dritto Perché dobbiamo Dopo scendiamo Fra poco Io lascerei in realtà Ma non sai quanto è lontano però Eh, sì Ma poi al ritorno magari la facciamo con calma Però Guarda che Io qua se cado Già perdo tipo 20 anni di vita Eh, sì Cerca almeno di fare una scala Per scendere Non perdere troppa vita Già nello scendere Eh, con l'arco No, no Ci tiro con l'arco Prova Devo ucciderlo? Sì, sì Finché è solo il cagno Ok Ok, è morto Un altro qua sotto Ma hai spinto Ma hai spinto tu, bastardo Oh Io non ho Non sono io Non sono io Ce ne sta un altro qua sotto Ce ne sono due Corriamo? Aspetta, aspetta Con calma Stetti spara Stetti spara Pronto Pronto 3, 2 Vai, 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 vai Oh, Yolo, Yolo, Yolo Tantissimo Leroy, Leroy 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 Non andare sulla Sabbia Merda, merda La sabbia di merda Merda, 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 merda Dove stai andando? Oddio, perché stavo salendo qua sopra? Meglio, meglio, meglio Aiuto Sali sopra Sali sopra Usa le liane Lana gialla Apritemi E' già aperto Ok, scherzavo Ok, ora per tornare Mi sa che sarà un po' un casino Perché ci sarà solo un send Però Almeno abbiamo la Lana Guarda le streghe, cazzo Stanno cercando di salire sopra Date prima un occhio in giro A vedere se c'è qualcosa Il problema è che Più aspettiamo Più gente ci spawna accanto Ma io però dall'alto salirei, no? Eh ma sei malato Io no, il creeper Oddio Ti droghi tantissimo Ci muro sicuro Ecco ci moriamo proprio di main Io No, ce la facciamo, ce la facciamo Io, se permettete, me ne andrei Oh mio Dio, cosa c'è di qua? Il delirio Alla continua Secondo me dobbiamo andare anche di là Secondo me dobbiamo andare anche di là La Lana, la Lana GTM, la Lana GTM, la Lana Ci sono Ci sono Mi sale Chiudi Merda, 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 merda No, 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 no No, è un creeper, no Non è di qua la scala, su Dai, mi vedi? Dove sei? Arrivano scheletro, sono fottuto Oddio C'hai tipo 8 milioni di mob sopra di testa E immagino Sarà divertentissimo Dove sei morto tu? Io? Sono vivo ma non so dove era L'entrata al tunnel Io subito dopo la sono un seno Perché mi è spawnato davanti un creeper E mi è esploso in faccia Mi ha spaccato i denti quel creeper Cioè che proviamo a fare corsa e pillar No, bisogna essere più in alto di loro Altrimenti non riusciamo a scappare Io sono più in alto di loro Ti vedo anche a te sotto Tu sei Sei Attento Cosa c'è stuccedendo? Chiudi, chiudi Salva la Lana Non pensare alla tua vita Tranquillo, ce l'ho io la Lana Io sono quasi salvo Cioè Oddio no, c'era un creeper nella zona sicura È sempre la zona di gioco No Vaffan cuore La vedo brutta ragazzi Prova a tornare io Che devo fare? Sanno tutti sopra di te No, no, no Me ne vado Aspera, aspera, aspera Ragazzi, questo viene terminato Adio Arrivo in soccorso Arrivo, ci sono Non ho niente Ma nonostante ciò Sarò utile Li attiro via Faccio da esca umana Liroy Jenkins Aiuterà Gli innocenti Stanno di distrarli Stai ma non mi vengono addosso Non so perché Allora, vengo io Vengo io Ma dove siete? Siete allontanucci, eh? E ancora sì Porcagna Cioè Madonna mia Pepe Surry qua Qua qualcosa Qua qualcosa Qua qualcosa Vai, vai, li ha aperti Esci, esci Non esco Dai, li ho tirati tutti Mi hanno fatto cadere Mezzo cuore, mezzo cuore, mezzo cuore Dove la mia roba, dove la mia roba Non hai capito Vegas Il problema non sono quelli fuori Ma quelli dentro Oh mio dio Ma hanno seguito te? Sì, eh Eri libero Sì, eh Potevi farcela Potevi salvare la Sì, eh Sono vivo Sei libero, creativo Sei sulla base Sulla roba della base Sei sulla Tu nel Sto scavando con le frecce Non c'ho un piccone Ma ce l'hai un piccone per me, stai? Boh, sì Eh, mi sento Oddio, quanti mob No Intorno avanti Sopra in alto Adesso in alto A sinistra In alto In alto In alto Sono in alto Io ci sono Sto per tornare Eh, ma in alto Stai andando fuori adesso Devi andare proprio in alto Faccio Liro Jenkins Secondo Capitolo secondo Oh, sì Giù Sì, scava proprio sulla testa Sono accanto a te C'è qualun'altro blocco Ma hai aperto Così, caga Più dietro Più dietro Stai, devi aprire Più dietro Ecco Allora Fero Un piccone Una torta Rassettiamo le idee Con quella freccia in testa Hai da mangiare Ti servono le torce Non ce l'ho le torce Ci abbiamo questo Che facciamo? Ce l'hai il legno Quanti picconi vuoi? Due Due mi salvo sicuro Se mi dai due picconi Io vado a casa con la lana Con una piccola talpa Lungo 40 metri Vi vedo Vi vedo Siete vicinissimi Adesso faccio un buco a te Stai tranquillo Adesso Faccio un buco per fare entrare Surry Oddio Oddio C'è un creeper nel tunnel sicuro Madonna Bene Ok Cercai di aprire un barco Tanto per vedere ma Beggio di surry al cristo Vedo surry vedo Eh vorrei farlo entrare qua Vai vai scava sopra scava sopra Ci sono ci sono scava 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 Via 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 Sinistra sinistra No di qua Stai di qua Mi vedi Stai qua Oh merda Vai vai Vegas Vegas vai No Vegas Non è dietro Fatti un pillar Vegas Vegas Vai corri No mi hai bloccato Desta di cazzo Vai corri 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 Siamo tutti ci siamo tutti Stai tranquillo Ma mamma mia Madonna Non ci sono le creeper No no le ho ucciso Magli nude come surry al grill Si fa salvare Cazzo mi stavo a prebuttare giù Van Gulen Alla nel presse ma Attenti Attenti quando C'è il vetro Che è un po' Sare un po' più difficile Perché ha sposto un creeper Però comunque è fattibile L'ho aggiustato Ok tranquilli Tranquoli Tranquoli Ma basta Rompere Ok Sì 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 Ora il ritorno C'era un po' di gente Prima Però Tranquilli Vai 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 Così cattivi Ce la si fa Buttalo giù Perché no Ma così moriamo tutti No Perché Ho fatto arrivare prima a casa Tranquillo L'avevo fatto Upprire Ho fatto arrivare prima a casa Scusa Via via Uga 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 Vai corri Comunque tutte le strade Di questo dungeon Portavano alla lana No portavano alla lana Tutte Ma appiciamo il pulsantino ora Sì vai Arriva Arriva Al monumento Allora Viaggiamo nel tempo Via Proprio sulla lana Che cazzo Allora Aspetta Te la davo Ok È distrutto Fa un cuore Bisolone di limone Yeah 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 Il peggio rap di Vegas Attenzione Yellow Bull Eccola qua Anche un po' di melone Perfetto Perfetto Un altro episodio A culo abbiamo preso La giusta Cioè la quinta Sì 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 Tutto in ordine Ora il prossimo andiamo Sì Di fronte Di fronte Di fronte Si fa in ordine di difficoltà Esatto Esatto Quindi Per questo episodio è tutto Io ringrazio tantissimo Stepney Per essere stati qui con noi E loro ora vanno a barbonneggiare Perché è il loro hobby preferito Ma noi ci vediamo Al prossimo episodio Ciao Tutto a tutti Ciao